Ciao ragazzi, qui è Asiaxi, benvenuti nel 16° episodio della Paccarriera, la carriera dove il mercato viene deciso dai pacchetti dell'Ultimate Team. Lo scorso episodio non era andato benissimo e in tutte le partite, anche quelle vinte, avevamo subito veramente troppo. La classifica dopo 6 partite ci vede in 12ª posizione, dobbiamo assolutamente migliorare e iniziare a macinare punti. Ottobre prosegue con la partita contro l'Inter, che vedremo nel dettaglio, insieme a quelle contro Lugano e Atalanta, mentre invece vedremo un riassunto veloce delle partite contro Monza e Palermo per poi iniziare novembre con la sfida alla Lazio. E arriva subito la partita con l'Inter che ci ospita a San Siro. La buonissima squadra dei nerazzurri è rimasta più o meno simile, anche se qua vediamo qualche riserva in più in campo. Ma a quelli che conosciamo si sono aggiunti alcuni giocatori come Courtois, Depay e Grimaldo, per non parlare di Bruno Fernandes. I padroni di casa si affidano ad un pressing aggressivo per recuperare palla e a passaggi ed inserimenti in attacco per colpire gli avversari. E nelle ultime 5 partite non hanno mai perso. A dire il vero, contro di noi hanno sempre vinto. Per spezzare questa serie negativa ci affidiamo a questo 11 che, rispetto a quello titolare, vede Giordano titolare a sinistra, Yepes e Ntcham a centrocampo ed Estanis dietro la punta, insieme a Golovin. Two sides ready to give it their all in what promises to be 90 minutes of end-to-end football. Stay with us for every kick of the ball. È tutto pronto per cominciare e saremo noi a dare il calcio inizio. E siamo sempre noi, dopo appena 2 minuti, ad avere una grandissima occasione con Golovin. Il nostro trequartista, però, si fa ipnotizzare e colpisce in pieno Sommer. 20 minuti dopo abbiamo una nuova occasione con Santoro, che taglia tutto il campo e fa partire il mancino, ma trova un'ottima risposta del portiere nerazzurro che devia in angolo. A causa di questo intervento di Aslani, siamo costretti a sostituire De Paoli, che esce infortunato, e costringe Ngoi ad adattarsi a destra per il momento. Un minuto più tardi, Golovin mette un cross al centro dell'area. In qualche maniera alla fine la palla viene sputata fuori ed arriva sui piedi di Sciutalo che prova la bomba da fuori. Il tiro sorprende Sommer, ma la traversa si oppone e alla fine rimane tutto in parità. Finalmente ha anche un'occasione alla squadra di casa con Taremi, ma la Font si allunga ed devia in angolo. 5 minuti più tardi abbiamo un'occasione con Mitrovic, ma il tiro da posizione defilata impegna Sommer e nulla di più. Ed alla fine l'arbitro manda tutti a riposo con risultato in parità. Peccato per la traversa, perché avremmo meritato il vantaggio dopo un primo tempo di livello assoluto. La seconda frazione si apre con il tiro di Taremi, troppo centrale, che viene ben neutralizzato dalla Fonte. Ci prova verso il 70° Zielinski, ma questa volta il tiro è totalmente sbagliato e si spegne abbondantemente al lato della porta. Poi non succede molto altro per 30 minuti, con le squadre entrambe molto imprecise. All'ultimo secondo abbiamo noi un'occasione che si conclude in un nulla di fatto e l'arbitro fischia la fine della partita. Da una parte è un peccato non aver vinto nonostante quanto creato, mentre dall'altra sono contento di aver evitato finalmente la sconfitta contro l'Inter. Tornati a casa, il fisioterapista mi informa che De Paoli ha rimediato un brutto infortunio e starà fuori per tutto il mese, proprio quando avremo così tante partite ravvicinate. Sicuramente è un'assenza che non ci voleva. Dopo la pausa nazionali siamo tornati a giocare in campionato, precisamente contro il Monza. La partita è stata discretamente semplice, infatti Totino ci ha subito portato in vantaggio con questa botta incredibile da dentro l'area. Il Monza ha tentato di reagire, ma la Font si è opposta al tiro e nel secondo tempo abbiamo chiuso i giochi in contropiede, con Estanis che, con questa rete, ci ha assicurato 3 punti molto importanti per il nostro morale, in vista della partita con Lugano. Il Lugano si schiera col 4-2-3-1 e tra le loro fila posso dire di conoscere giusto Papadopoulos e Zanotti, mentre gli altri vi sono sconosciuti. Anche loro in attacco si affidano al tiki-taka, ma al contrario dell'Inter preferiscono difendere bassi in fase difensiva. Nonostante questo, al momento la loro stagione vede una sola vittoria e ben 3 sconfitte. Come dicevo la scorsa volta, sono queste le partite che dobbiamo sfruttare per fare punti, per cui limitiamo il turnover a soli 3 elementi. Ngoi sarà titolare al centro della difesa, con alla sua destra l'ala, che sostituisce De Paoli infortunato. Totino invece torna a giocare dietro la punta, a formare un trio d'attacco che mi sentirei di definire pesante. A landmark day for the manager. His 100th game in charge. Will he celebrate with a victory? We're live on EA TV. Ora però è tutto pronto per iniziare. Ci proviamo subito dal limite con Golovin, ma il tiro del nostro giocatore viene neutralizzato dal portiere. Pochi minuti dopo, Santoro serve Pereira che stava tagliando dal lato opposto. Il centrocampista mette un pallone veloce in mezzo che arriva a Golovin. Botta a colpo sicuro, ma il pallone viene intercettato da un difensore davanti alla porta, che salva un gol già fatto. Il gol era nell'aria e al minuto 27 Mitrovic ha ricevuto palla al limite e visto l'inserimento di Totino, la palla è arrivata a Gennaro leggermente alta. Ma lui non ci ha pensato 2 volte e ha colpito al volo, mandandoci meritatamente in vantaggio. E non ci siamo fermati ad una sola rete, ma abbiamo continuato a spingere finché Mitrovic non è riuscito nuovamente a trovare Totino smarcato. Ed anche questa volta il nostro attaccante non ci ha pensato 2 volte ed è riuscito a segnare, colpendo di prima il pallone. Quindi siamo andati a riposo in vantaggio di ben 2 reti. È un vantaggio importante, ma che non deve farci perdere la concentrazione. È fondamentale portare a termine il lavoro. Nella ripresa, il Lugano ha tentato di riaprire la partita con Vladi, che non è andato lontanissimo da un Eurogol clamoroso, e ha anche tentato un colpo di testa che però si è rivelato innocuo per la Font, esattamente come il tiro al volo da fuori
che ha provato poco dopo il 70°. Ovviamente la Font ha invitato i compagni alla calma, seppur innocui erano comunque dei tiri concessi troppo semplicemente. Quindi ci siamo ricomposti e siamo riusciti finalmente a ripartire. Contropiede perfetto che ha liberato Mitrovic al tiro davanti al portiere. Bravissimo però a mettere le mani sul tiro ed evitare il terzo gol della giornata. E dopo 2 minuti di recupero è finalmente finita la partita. Alla terza giornata arriva la prima vittoria per la nostra Sampdoria. Una prestazione solida e tanto cinismo ci hanno permesso di tornare a casa con 3 punti. Ed ora dobbiamo assolutamente sfruttare questo buon momento di forma. Nel fine settimana siamo ospiti all'Atalanta. La loro formazione non sembra essere cambiata molto rispetto a quella dell'anno scorso. Mario Martina a centrocampo e Ferguson al fianco di Jackson sono le prime novità che mi saltano all'occhio. Ma a parte queste novità, quella che più salta all'occhio è lo straordinario momento di forma, con 4 vittorie e un pareggio nelle ultime 5 partite, ma soprattutto il 4º posto in campionato. Inoltre con noi, esattamente come l'Inter, hanno sempre vinto e sarà davvero dura giocare al Chievi Stadium dopo gli impegni di metà settimana, ma nonostante la partita di Europa League siamo riusciti comunque a schierare tutti i giocatori più importanti a disposizione e tutti ben riposati. L'unico titolare mancante è De Paoli, che viene sostituito da Giordano, che per questa partita si adatterà sulla destra. This is the kind of occasion we all relish as football fans. Non-stop hype all week long. And now for the action. È tutto pronto, Mitrovic dal via alle danze. Dopo un solo minuto abbiamo un'occasione gigantesca con Soriano, che, servito da Mitrovic, tenta il tiro da dentro l'area. Purtroppo la conclusione sfiora il palo ed esce. L'Atalanta però non ci sta e quasi a fine primo tempo ha una chance enorme per passare in vantaggio, ma Samu, tutto solo, spara al lato, con la Font che si limita a guardare il pallone uscire. Il primo tempo ha offerto queste 2 sole occasioni e si conclude con il punteggio in parità. Non abbiamo giocato male, ma aumentando il ritmo la Dea potrebbe concederci qualche occasione in più. E invece sono loro ad aver aumentato il ritmo e dopo 4 minuti di secondo tempo sono subito pericolosi con Olivieri. Per fortuna il tiro non è abbastanza preciso. L'occasione più grande della partita passa di nuovo dai piedi di Samu, che tira dal limite, ma stavolta è il palo a negargli la rete e a mantenere tutto in equilibrio. I padroni di casa ora non ci fanno respirare. Ancora una volta Samu ci prova da lontano. Tiro forte e pericoloso, ben disinnescato però dal nostro portiere, che a 3 minuti dal termine compie un vero e proprio miracolo. Jackson libera Laimer tutto solo davanti alla Font. Uscita disperata del portiere francese che ci mette una coscia ed evita il gol che ci avrebbe condannato alla sconfitta. E giustamente esulta come se avesse segnato. E con quest'ultima emozione si conclude il match. L'arbitro fischia 3 volte e manda tutti sotto la doccia. È stata una partita difficile come da previsione, ma alla fine ne siamo usciti con un punto. Credo sia importante essere riusciti a evitare la sconfitta anche contro di loro. Pochi giorni più tardi abbiamo giocato l'infrasettimanale contro il Palermo. La partita è iniziata davvero male. Dopo appena 2 minuti, infatti, abbiamo concesso un rigore agli ospiti. Brunori non ha sbagliato dagli 11 metri e siamo stati costretti ad inseguire da subito. Per fortuna la reazione è stata immediata e dopo appena 10 minuti Soriano ha servito perfettamente Golovin con un cross al bacio e con un tiro al volo è arrivato il primo gol con la nostra maglia dell'ex Monaco. Nel secondo tempo abbiamo ricevuto anche noi un rigore e Mitrovic non ha lasciato nessuno scampo al portiere. Alla fine siamo riusciti anche a chiudere la partita con un calcio d'angolo perfetto che ha trovato la testa di Mallica, bravissimo a schiacciare il pallone a terra e segnare un gol davvero importante. E siamo ormai arrivati all'ultima partita, in trasferta contro la Lazio. 3 big match e 3 trasferte, calendario pesantissimo in questo mese. La Lazio non gioca più con Nosli in unica punta, ma ora si affida a Moukoko. Il giovane tedesco, ex Dortmund, è forte ma anche veloce, sarà una spina nel fianco, soprattutto se ben supportato dagli uomini dietro di lui. Anche la Lazio sfrutta il tiki-taka in attacco, ma in fase difensiva preferiscono rimanere compatti senza mai scomporsi. Ultimamente però sono un po' altalenanti e al momento occupano l'8ª posizione in classifica. Per affrontarli ci affidiamo a questi giocatori. De Paoli torna in campo dopo un mese fuori, ma al centro della difesa troviamo un Ngoi con Mallica molto stanco. A centrocampo ci affidiamo a Yepes e Regia, con Lopez in panchina, mentre davanti, dei titolari, rimane solo Golovin, che accompagnerà Tutino in attacco insieme a Cham, che oggi viene schierato sulla tre quarti. The man of the moment. He's back from injury and raring to go. He starts. We're live on EA TV. Dopo una lunga introduzione è ora di iniziare e siamo noi a far cominciare la partita. È nostra la prima occasione del match, con Pereira che prova subito il tiro dal limite. Un buon tiro che scalda i guantoni del portiere, bravo ad opporsi. Al 7° minuto ci prova anche Quadrato da fuori, ma il tiro è troppo centrale per impensierire la Font. Lo stesso Quadrato, pochi minuti dopo, sbaglia un cross, ma Yepes fa un errore terribile e rimanda il pallone all'indietro, dove non c'è nessuno, se non proprio il colombiano. Una serie di finte a liberarsi e tiro quasi di punta, che non lascia scampo al portiere. Prova a rifarsi il nostro mediano, ma la sua conclusione da
dal limite non è precisa e si spegne al lato senza impensierire il portiere avversario. Avremmo anche un'occasione limpida al minuto 28, ma Totino ha concesso troppo tempo al portiere che gli ha chiuso lo specchio e negato il gol del pareggio. E purtroppo alla fine siamo andati a riposo in svantaggio. Abbiamo avuto un paio di occasioni, ma non siamo stati bravi a sfruttarle e il punteggio nello specchio. Nel secondo tempo Moukoko ha ricevuto palla, ha esitato mandando a vuoto un goi e da 30 metri ha scoccato un tiro fuori di testa sul quale la Fonte ha potuto fare ben poco. Bravissimo l'attaccante tedesco, un gol veramente incredibile. Dopo il raddoppio ci siamo sciolti e Moukoko ha avuto due occasioni, la prima sprecata sparando al lato e la seconda centrando il portiere. La palla vagante ha premiato Quadrado che, se possibile, ha fatto anche peggio sbagliando a porta vuota un gol facilissimo. L'attaccante tedesco ha avuto una quarta occasione a pochi secondi dal termine ed anche in questo caso ha trovato la risposta di Lafont che ci ha salvati dall'imbarcata e l'arbitro, sul rinvio, ha fischiato la fine. Dopo un buon primo tempo e un buon inizio ripresa, dopo il secondo gol ci siamo sciolti e la Lazio ha avuto un sacco di occasioni, meritando i 3 punti alla fine dei 90 minuti. Ricapitolando, ad ottobre questo è stato il nostro cammino. Abbiamo pareggiato a San Siro contro l'Inter per 0-0, prima di vincere ben 2 partite per 2-0 contro Monza e poi Lugano, in Europa League. Poi abbiamo nuovamente pareggiato in trasferta per 0-0 a Bergamo e siamo tornati a vincere contro il Palermo in rimonta. Novembre è invece iniziato con la sconfitta contro la Lazio, che chiude un ottimo periodo di imbattibilità. La classifica del campionato ora ci vede a 15 punti, ma con una sola posizione guadagnata rispetto a un mese fa. Per fortuna davanti non corrono poi così tanto, infatti l'ultima posizione utile per le competizioni europee è occupata dal Torino, che è distante solo 6 punti. In Europa League invece siamo a 4 punti in 3 partite e se dovessimo riuscire a fare qualche altro punto potremmo anche puntare ai playoff. Ma per oggi è tutto, spero che il video vi sia piaciuto e se così fosse lasciate like ed iscrivetevi per tanti nuovi contenuti, noi ci vediamo nel prossimo video.